Esplosione La mia testa Che vale, che vale Aiuto, fermi Fermi, fermi tutti Cioè, mettetevi in riga Ragazzi abbiamo il giallo Abbiamo il giallo Abbiamo il nero No, non siete voi che siete daltonici Siamo noi che abbiamo qualche problema A riconoscere i colori qui dentro Ci siamo confusi tutti, è successo un casino E oggi giocheremo ad Among Us Così, proprio da meme Sarà un casino, praticamente, se io devo riportare Il bianco, ad esempio, dovrò dire Che è stato il verde Ma la gente non capirà che è stato il verde e voterà il bianco E quindi voterà... Che sono il rosa, avete capito? Nemmeno io Ragazzi partiamo con la partita più pazza in assoluto Di Among Us Che vinca il più daltonico Nuova partita, nuove avventure emozionanti Sono il rosa e bianco Ok, mi son messo questo cappuccio in testa Per far capire che comunque Non devono uccidere me Al primo tour Please, please, donkey Oh, c'è già un cadavere C'è già un cadavere Dove, dove, dove? Era in basso sotto elettrica L'ha trovato giallo Eh, sì Posso dire che stavo con... Resm L'ho trovato così a caso Totalmente a caso sotto elettrica Rosa Ciano Ho io a testa Aiuto Allora, io non ho visto Ciano Io non ho visto Ciano Ma ero con voi? No, no, no Allora, Ciano Senta, Ciano Ero io Io non l'ho visto Ciano Io non l'ho visto Chi è Ciano? Io C'era io Ciano Boh, io voto rosso Stano che abbia schifato Porca vacca Intanto mi mangio una pizza Per riprendermi La pizza mi salva In questa situazione Con la pizza ho l'energia Per andare avanti E vederci chiaro In questo mare di arcobaleno Ok, Nero è qua con me Nero Andiamo assieme Dai Nero andiamo assieme Veloci, veloci, veloci Uno su Uno giù Bravo Nero Cioè, bravo Ciano Bravo, bravo Tu ma Ok, bianco Sto attento Che io sono rosa Ma tu sei bianco Quindi bianco Io ti sto attento Che sono Ok, allora Siccome non è morto nessuno Suppongo che Il rosso Pseudo rosso Era effettivamente un impostore Perché se no Ce l'abbia ucciso immediatamente Ok, quindi sono due gli impostori Sì That's very hardcore È stato il rosa Perché Guarda che tasca hai fatto finora Rosa? Sì Rosa che tasca hai fatto Allora nessuna Perché sono venuto subito al reattore appena esploso Prima invece E prima ero così confuso Che stavo commentando il video E non stavo accendo le tasche Stavo dicendo Sono confuso Sono confuso No Ok Se è confuso Non mi sembra sia un impostore Cosa hai fatto? Che tasca hai fatto? Signor nero Allora io ho fatto lo swipe della carta Poi sono nato all'ossigeno Avete riportato il cadavere Poi Quando avete riportato Sono passato sotto i tuoi occhi E sono nato il relatore Non ti ho visto No è vero Non ti chiedere Ok Anzi Ti stavo pure aspettando Perché avevo paura che fossi tu l'impostore Ok Secondo me è nero Votiamolo No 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 Fermi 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 Non ho fatto in tempo a schifare Scusate Vabbè il mio voto sul nero c'è sempre E comunque Votate nero Mamma mia Mamma mia Che sta succedendo qua La mia testa Why Oh io Oh io Sono il prossimo a morire vero Però All'inizio è difficile Devo dire Sembra difficile Però poi Quando ti ci abitui A questa cosa dei colori Non è neanche così strana Ah Qualcuno mi aveva chiuso Ah Lo sapevo Ma io non ho capito Chi è chi Infatti ma chi è stato Sei stato tu Ryan Era lo fire No no Ok Nuova partita Nuove avventure Purtroppo l'altra L'abbiamo persa Ma perché sapete È molto incasinato Insomma Trovare le risposte Ai problemi esistenziali In questa modalità Oh non uccidetemi Signor verde Signor verde Mi stia lontano Signor verde Ha capito che devi venire Anche tu ad ossigeno Uccidimi quanto vuoi Sono sotto la camera Volete fare una doppia qui Non la farete Perché c'è la telecamera C'è l'occhio di Odino Che mi guarda Perché mi seguono Bianco e verde La smettete Io adesso Ad altissime delle telecamere Non potete far niente Sono sotto un'altra telecamera Non potete far niente Non cercate di creare il branco Perché bianco e verde Mi perseguitano Fatevi una vita Vedete Vedete Non ho fatto niente di male Sono una brava persona Sono una brava persona Guardate tutti Avete la prova? Ma perché sei messo dietro bianco? Perché sei messo dietro? Per far finta di essere lui Adesso basta C'è stato bianco So che sembra che lo dico a me stesso Ma c'è stato bianco Che si è nascosto dietro di me Mentre facevo Mostravo che ero Non ero l'impostore Perché ho fatto la mad E lui l'ha fatto come per dire Gli sto prendendo il posto In realtà lo sto facendo io In realtà ti dirò Tipo io mi sentivo che Tu ne eri andato Quindi sapevo Spero arrivare qualcun altro Meno messo esattamente lui Così fa Ah ok Adesso arriva l'impostore E se passa lo uccide E io Ah ah Così lo reporto So chi è Ah ok Ho capito cosa volevi fare Ho capito Chi è stato Prima di essere in Mad Bay Rosa Ok E rosa E poi chi è arrivato Comunque rosa e bianco Mi seguivano in continuazione Non so perché Ok raga Io sono abbastanza sicuro Che l'uccisione su giallo Sia stata in electrical E poi rosa Si abbia usato la mente No È stato È sempre stato con noi Aspetta Ma chi Giallo invece non l'ho visto Secondo me è stato Quello in telecamere Secondo me è stato Quello Allora il doppio rosa Allora Quello che è arrivato Da telecamera È il giallo E ne sono sicuro Perché l'ho proprio visto Arrivare dall'upper engine Quindi è il giallo Quello che è stato a telecamera Però sappiamo Ad è morto Però quella telecamera È stato molto spesso lì Come ha fatto a farla Chi l'ha Sweepato Uno secondo È stato velocissimo No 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 Per qualche secondo Si era staccata Allora è Ryan È Ryan ragazzi No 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 Io sono stato tutto il tempo In Atmi Rega Ho visto No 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 È il più sostanzialo È vero È vero È vero È arrivare dall'upper engine È Ryan È Ryan Cioè dovevamo dire nero Però va bene Non abbiamo capito Avete citato Buttiamo fuori i gambi Avete citato È anche perso Allora stiamo attenti Oh Stiamo attenti Non voglio morire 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 Bravi Chi è che è l'ultimo Oh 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 Così facile Vabbè Eh vabbè Mi capito perché Sono troppi impostori Sono troppi gli impostori Ragazzi Allora sono totalmente random Ho deciso di condire Questo buon gameplay Con una partita impostori Contro americani E c'ho paura Perché qua ragazzi Fanno i seri Qua sono super try harder Quindi facciamo finta Di fare le task Il reattore Perfetto E presto Killerò qualcuno Magari guarderò le telecamere Che dite Guardiamo un po' le telecamere Vediamo se c'è qualcuno Oh Bene Il mio amico sta andando in giro E presto andrò anch'io Non appena avrò trovato La mia preda Ok Scendiamo ragazzi Scendiamo O saliamo Ok Vado per di qua Perché prima c'era il mio amico C'è qualcuno Ehi Ehi Hello Hello Allora scendiamo Ok andiamo in elettrica Vediamo se c'è Oh Oh Forse anche troppi Tre persone Devo fingere Devo fingere Ok Qualcuno ha fatto qualcosa Ornello Devo pararmi il sederonzolo Io ero in elettrica Con gli altri Che non mi ricordo il nome però Ecco il nero ha detto Carinelec Io ho detto Sì Probabilmente il nero E non hanno sospetti No one was ejected Allora Sabottiamo Così prendo tempo Se c'è qualcuno Chiuso in caffetteria Ricordatevi sempre di sabotare caffetteria Così prendete secondi E ora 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 ragazzi Faccio finta di fare tasche in elettrica Così magari se arriva qualcuno Poi Intanto carichiamo Carichiamo la nostra energia L'energia Devo trasportarne uno da questa Ehi Ornello Fratello di sangue In tutti i sensi Ornello Sei bello Adesso facciamo il macello Facciamo fuori questo Ornello Facciamo fuori Guardami le spalle Ok Oh cacchio Oh no Forse Non mi ha visto Forse non mi ha visto Perché sta facendo le task Perfetto Forse non mi ha visto arancione Speriamo Forse l'ha killato il mio amico Sei un pro l'ha killato Sì l'ha killato Grandissimo Ornello Ornello che fa il macello Ornellino Pane e vino Vino non proprio Hanno detto che è shield room Io gli chiedo Ma dov'è shield room Dov'è Io non so Dov'è Non so solamente Shield room Uno ha detto che sono i due verdi Hanno detto che sembrano due pere Perché due pere Buttiamo fuoco sul fuoco Dico anch'io Sì ho visto anch'io Ma io ti ho visto in quell'area Lui dice che non è l'impostore Ma io butto fuoco sul fuoco E dico che è sospetto Così aumentiamo i sospetti su di lui Io ho votato Lime Perché mi è sospetto Ma non lo so Gli dico Non so l'inglese È italiano il mio amico Ok perfetto No problema No problema Tranquillo Ornello Ci pensiamo noi Ci pensiamo noi Non saprai l'inglese Ma sai le arti arcane Delle kill Bene Bene ragazzi Non so Bastano due morti Ragazzi Facciamo due morti Easy peasy Abbiamo vinto Ok Hanno disabilitato Ok Bravo Ornello Bravo Ornello Fai il tuo dovere Io mentre controllo qui Si sentiranno al sicuro Con una telecamera Che la guarda Ma non è quel tipo Di mia camera Che faccio Stanno arrivando Facciamo finta di fare una task Ecco Oh Oh cavolo Forse Forse ho sbagliato Non dovevo far troppo quella task Quella task era facilissima Speriamo che blu non si Devo uccidere blu Devo uccidere blu Chissà che ha capito O forse potrei mazzare questo Non lo so No Teniamolo come alibi Non voglio killare lime Vorrei killare blu Devo trovare blu Non so dove è andato Ma A quest'ora avrebbe già suonato blu A quest'ora avrebbe già suonato Quindi non credo sia lui Dai dai blu Dai blu Nel blu Dipinto di blu Nel blu Dipinto di rosso Ok andiamo qui Ops Dove vado? Ma dove vado? Vattene Uuuuh Grande Ornello Mi sa che Ornello ha fatto la seconda kill GG per noi GG Mamma mia Impostore nato E va bene ragazzi Questo era tutto Per Among Us Avete visto due partite Micidiali In tutti i sensi Soprattutto quella Veramente incasinata Non credo che farò mai più Una cosa del genere Come la prima partita Ma per il resto Spero che queste partite Anche la random imposter Vi sia piaciuta Lasciate tanti like Che le prossime Facciamo un impostore Con tutti i nostri amici Youtube Italia Quindi lasciate tanti like Per supportare la serie Noi ci vediamo molto presto Con i prossimi episodi Vi ricordo Link del negozio In descrizione Per fantastici gadget E alla prossima Grazie a tutti Grazie a tutti.